dolci al naturale, intense sott'aceto, superbe in agrodolce. Le cipolline borettane, vera delizia del palato, nascono a circa metà del corso del Po, nel bel mezzo della più grande pianura italiana. E come le origini di Boretto, la cittadina che ha dato loro il nome, si perdono nella notte dei tempi, così la coltivazione del prezioso bulbo appartiene ad una tradizione che affonda le radici in un passato assai remoto. Di certo la paternità della loro specie è da attribuire proprio al grande fiume, che ha reso fertili le terre baciate dalle sue acque e ha fin dall'antichità favorito gli insediamenti nei pressi delle sue rive. Boretto esibisce a prima vista il proprio forte legame con la città di Venezia. La sua piazza principale è intitolata a San Marco e un leone alato veglia su di essa. Con la città dei Dogi, il piccolo centro emiliano ha nel passato intrattenuto proficui scambi commerciali e anche la diffusione della piccola e piatta varietà locale di cipolla è stata fortemente favorita da questa relazione. La cipollina borettana non ha però avuto bisogno di oltrepassare i confini dell'Emilia per trovare il suo sposo ideale. A Modena, infatti, si produce un tipo di aceto il cui aroma sembra essere stato creato per accompagnarla ed il cui colore le fornisce delle piacevoli e caratteristiche striature ambrate. Le cipolline borettane all'aceto balsamico sono una delle più ghiotte conserve alimentari del nostro paese e si accompagnano perfettamente con altri prodotti della tradizione emiliana come parmigiano reggiano e salumi.